Eccoci arrivati amici dell'Hockey Noi Hockey Ovali di Cielo di Terra e di Mare. Noi siamo qua per documentare questa partita valevole per la 12ª giornata del campionato di Serie 1 di Hockey Sardana Follonica. 0-0, quello ci prova Galbas. Attenzione a Rossi! E chicco non lo sa che quando segna fa godere la città. Galbas, prova Galbas, la parata di Barozzi, poi non trova il tap-in Ipinazar. Ancora Bagnini, bellissimo l'assist per Marco Pagnini, nulla da fare, fa fuori un avversario, poi chiama Bagnini che mette in mezzo, ancora Montigel, ancora De Rinaldi sale indietro, Ipinazar, incredibile parata di Barozzi, incredibile girata di De Rinaldis, annullata. Attenzione ancora Rossi, la parata ancora di Barozzi, super 57 chicco Rossi. Il numero 11 Davide Borsi, avete visto subito ennesime parate come la goccia in gym, e adesso ancora Barozzi al gol che viene annullato. Attenzione, pallina in mezzo Montigella, parata di Corona, trova la conclusione sempre Barozzi, va Banini, rigore, punizione blu per Ipinazar contro Corona, Davide Banini contro Simone Corona, tiro diretto, finta, anzi va Banini e segna il gol di Banini, il governatore Davide Borsi. Galbas ha provato un'altra volta e poco fa 15:30 di Davide Banini. Attenzione che c'è il blu per Borsi che se lo va a chercher la femme, eccolo lì. Marco Pagnini contro Simone Corona per il 2-1 di Follonica, dal via all'azione Molli, Marco Pagnini e ha ribaltato tutto. 4 minuti e 50 secondi, Galbas, Rossi e chicco pareggia. Attenzione, Pinazza ruba la pallina e che c'è il rigore per il fallo di Federico Pagnini. Trevisan sta per dare il via all'azione, Galbas Pedrol contro Barozzi, Galbas Pedrol, è gol di Galbas. Il gol di Galbas. 7 secondi, ruba Borsi, la perde, poi la conclusione di Banini, ancora Banini mette in mezzo e c'è il rigore, incredibile, mancano 7 millesimi, la partita è finita, mancano 7 millesimi, occasione rigore, Federico Pagnini contro Corona che si muove poco fa, attenzione Pagnini, Corona, e Corona salva la partita e la vittoria di Sardana per 3-2 con la parata di Simone Corona all'ultimo secondo dell'ultimo minuto al termine di una partita